Utilizziamo queste loro potenzialità, soprattutto di essere piccoli imprenditori nel commercio e nelle attività e nei collegamenti, nelle reti, nel creare reti all'esterno, che non siano quelle terroristiche ovviamente, ma che aiutino l'Italia nella sua ripresa, nella sua crisi economica. Questo è uno dei grandi potenziali degli immigrati e delle seconde generazioni. Rispondendo però adesso ad un quesito e al discorso interessantissimo di Chowkey, in realtà il problema della cittadinanza, dello ius solis e ius sanguinis, io stessa nelle mie indagini mi sto occupando dell'orchestra di Piazza Vittorio, ho raccolto interviste e storie di vita di tutti i musicisti. Direi che il grande dramma è che questi musicisti e poi molti altri immigrati che ho conosciuto e incontrato non si pongono neanche il problema della cittadinanza, cioè non è quello il loro problema nel quotidiano. E questo poi magari Marco ci dirà e risponderà a questo aspetto che io sto sollevando. E devo dire che anch'io alla fine trascinata da altri obiettivi della mia ricerca, la ricerca poi sulla musica, sulla professionalizzazione su questi musicisti che sono dei professionisti, non sono dei dilettanti, e devo dire che io stessa non mi sono posta spesso il problema di chiedergli: ma per voi la cittadinanza è importante? Perché non è proprio emerso. E questo ci fa riflettere veramente molto. Direi, io ho il piacere di ricordare le parole di Marcuse che ci diceva negli anni 60, nell'Uomo ad una dimensione, che al di sotto della base popolare conservatrice vi è il sostrato dei reietti e degli stranieri, degli sfruttati e dei perseguitati di altre razze e di altri colori, dei disoccupati e degli inabili. Queste categorie permangono al di fuori del processo democratico. La loro presenza prova, come non mai, quanto sia immediato e reale il bisogno di porre fine a condizioni e istituzioni intollerabili. La loro opposizione è rivoluzionaria, anche se non lo è la loro coscienza. Colpisce il sistema dal di fuori e quindi non è sviata dal sistema. E questo, vediamo quanto Marcuse ha precorso i tempi, vedendo negli anni 60 cosa sarebbe accaduto in Europa e quello che stiamo vivendo oggigiorno. Un altro aspetto molto interessante tra i 1000 sollevati dal libro di Marco è la questione della donna, del velo così dibattuto, del chador e delle sue infinite coniugazioni, e di come sia diventato uno strumento politico nel fondamentalismo islamico, nei diversi modi di interpretare il Corano. Nel Corano sappiamo che nei testi sacri originali e più antichi nessuno ha scritto che la donna doveva utilizzare il velo per coprire il viso, il volto, ma sono quelle che vengono chiamate le leggende, come viene interpretato il Corano. E purtroppo vediamo che la strumentalizzazione politica è quella di far sì che il corpo delle donne sia utilizzato in un altro modo, venga vissuto e manipolato in altri modi. E a questo proposito una sociologa marocchina che si è occupata molto di femminismo islamico, Fatima Mernissi, racconta all'inizio, proprio nell'incipit di un suo bellissimo libro, dice: l'educazione che cos'è? Conoscere i hudud, i sacri confini. Asseriva l'Allatam, direttrice della scuola coranica, dove all'età di 3 anni fui mandata a raggiungere i miei 10 cugini. Io desideravo tremendamente di compiacere l'Allatam e una volta che lei non era alla portata d'orecchio, chiesi a mia cugina Malika, di 2 anni, maggiore di me, se poteva mostrarmi il punto esatto dove si trovavano i hudud. Da allora cercare i confini, che vuol dire hudud, è diventata l'occupazione della mia vita. E questo dà l'idea dell'impegno che trasmette la Mernissia alla scrittura. Lei è una sociologa ma è anche scrittrice e utilizza l'arte, il romanzo, come un'arma in qualche modo, per poter interpretare, conoscere effettivamente qual è il quotidiano delle donne nell'Islam e come queste donne siano battagliere, non siano passive, non siano solo corpi utilizzati o interpretati in un certo modo, ma invece quanto, come ci ha ricordato anche Chowkey, le stesse donne, le madri disperate di questi foreign fighters,
vadano a dimostrare in piazza questa loro disperazione. Per ora mi fermo qui, poi Io ti ringrazio, è molto interessante, però effettivamente abbiamo un mestiere che un po', qua si vede la differenza, il sociologo che tende a espandere la complessità, perché ovviamente sono tutti temi molto importanti, e il mio invece è quello di arrivare a brutali sintesi e riportare la questione su perché questi sparano. E dico che qua si mischiano due cose fondamentali. Uno, questo fenomeno molto molto allarmante, e l'altro è il fatto che questi usano un'arma nuova, che è internet, che è la televisione, e devo dire che da addetto ai lavori, non sarò un maestro, però da addetto ai lavori io ogni settimana faccio, anche questo lo farò, un'opera di sintesi di ore e ore di materiale girato, lo devo portare a 2, 3, 4 minuti e devo fare un sacco di scelte molto complicate. Vedo molti colleghi fare il lavoro meglio di me, tanti altri farlo peggio. Quando ho visto quei video ho riconosciuto comunque una certa abilità nel portare subito in testa determinati messaggi, tant'è che, come spiega benissimo il libro di Marco Rioles, c'è questa figura che noi magari vediamo un po' così caricaturale, di questo martire col velo un po' scuro, un po' così, che sembra un po' ninja, che invece è chiaramente, nettamente un supereroe, né più né meno di Batman o di Spider-Man per mio figlio. Quindi questi sono bravi, stanno a gestire la comunicazione, come purtroppo ho dovuto dire subito a alcuni colleghi: se ne avessimo 10 in RAI l'azienda starebbe in attivo. E per questo motivo chiedo soccorso su questo tema a dottor Bruno dell'Università di Studi La Sapienza, che sta proprio lavorando sull'aspetto della comunicazione, perché fondamentalmente se uno gli togli l'acqua muore di sete, a loro, se ne vai a studiare, a interpretare e a smontare la comunicazione, rischiamo di avere qualche cartuccia in più noi. Provo a rispondere senza... Cerco di dare anche delle risposte secche, ma sono anch'io sociologo, quindi dobbiamo certo, un attimo avere... Io vado... Scherzo. Allora, 2 o 3 cose mi sembrano importanti proprio sulla dimensione comunicativa. In qualche modo richiamo alcune cose che sono state già dette, e questo mi esime anche dal ripetermi su alcune cose molto intelligenti che sono state dette finora. La comunicazione è un terreno dal punto di vista simbolico, è un campo in cui ci sono attori diversi che competono. La comunicazione, l'immagine di sé che danno i terroristi, l'immagine che vorrebbero dare di sé i giovani, ad esempio immigrati. Abbiamo sicuramente bisogno di ricerche migliori su questo. La ricerca di Marco Rioles su questo è pregevole per tutta una serie di ragioni che sono state dette, nel senso che riesce a tenere insieme uno sguardo anche su una serie di autori che alcune risposte ce le hanno date, cioè ad esempio in ambito francese alcuni sociologi francesi hanno dato delle risposte interessanti su quali sono ad esempio alcune traiettorie di questi giovani. Proviamo a vedere la parte, diciamo, simbolica, di costruzione anche culturale. Io sono un sociologo della comunicazione, un sociologo dei processi culturali, e quindi in questo senso penso di poter dare il mio contributo. Che tipo di messaggi sono questi? A che tipo di pubblico si rivolgono? Che tipo di pubblico è quello fatto dai giovani di seconda generazione in Europa? Parlo in generale. Sicuramente è impressionante l'abbiamo detto, è stato appena detto, la capacità, la fattura, il fatto che questi video sono ben fatti. Ci sono altre cose, c'è una capacità di gestire e dettare i tempi. Nessuno di noi è così ingenuo da pensare che tutti i video delle esecuzioni siano fatte il giorno prima, sono rilasciate a scadenze adatte a costruire una serialità, a costruire una storia. Presento l'ostaggio che si presenta, dice mi uccideranno per questo, poi dopo mando in onda il video dell'esecuzione. Crea una storia, e per chi conosce la comunicazione sa che questa serialità, questa dimensione di serialità è importantissima per dare un senso appunto di coerenza. Un senso di coerenza a dei messaggi che a volte invece potrebbero sembrare frammentati per il tipo di canali in cui viaggiano. Noi siamo abituati al video in sé. Ricordiamoci sempre che quel video può essere
continuamente montato, rimontato, viaggiare sui social network, essere rielaborato da chi partecipa a questa costruzione simbolica del conflitto. Il linguaggio da un punto di vista comunicativo però ci dice delle cose interessanti. Una domanda importante, mi scusi. Il montaggio e rimontaggio però avviene prima di essere presentato a noi media. Sì, poi però c'è anche una reimmissione di questi materiali, ad esempio nel circuito dei giovani, nel circuito dei social network. No, io quello che voglio dire è che comunque il prodotto confezionato che io scopro su Facebook è già un prodotto da prima serata. Nel senso che è già una cosa che ha tutto il ritmo, tutta l'efficacia del messaggio. È un prodotto che conosce ad esempio benissimo non solo i meccanismi della comunicazione, ma i criteri con cui chi fa la comunicazione sceglie o meno quel filmato. Perfettamente. Esatto. C'è ad esempio una costruzione di, come la potremmo chiamare, di un format. Le tute arancioni che richiamano, costruiscono esattamente questo, costruiscono una immediata riconoscibilità, un format. Da un punto di vista di linguaggio c'è da dire anche che di linguaggio sempre il tipo di montaggio, il tipo di riferimenti, spesso guardano ad un pubblico, il lettore modello, avrebbe detto Eco tanti anni fa, il pubblico modello di tutto questo che è un giovane occidentale prima che musulmano, quindi con dei tempi di montaggio, con una costruzione di storie che ad esempio è giustissimo il riferimento che si faceva prima al supereroe fumettistico, eccetera. Cioè il linguaggio non è quello paludato, i tempi non sono quelli paludati della comunicazione nel mondo arabo, nel mondo musulmano, è tutt'altro. Il pubblico a cui ci si rivolge è un pubblico che ha fatto esperienza della comunicazione occidentale, della comunicazione dei formati del videoclip piuttosto che della... Le faccio subito una domanda: se quella roba lì l'avesse fatta un non occidentale, io che ho esperienza anche delle televisioni periferiche nostre, anche in Italia, e quindi conosco la differenza tra uno che viene dalla scuola di Roma, di Milano, basta, se vi capita di fare un viaggio in Belgio piuttosto che in Germania, provate in albergo a far cambiare i canali, vi accorgerete che c'è un'enorme differenza tra la scuola italiana e quella di altri paesi, come quella americana, che sono ancora più veloci, ancora ci insegnano loro costantemente, si impongono. Allora, la domanda è, poteva uno dal Nord Africa piuttosto che da qualsiasi altro paese, quella persona che vive in Nord fare Africa, quel lavoro lì? Vive in Nord Africa, vive già immersa in un mondo di comunicazione e di contenuti transnazionale e globalizzato. Quindi non è solo la persona che nasce e muore in Nord Africa, è una persona che attraversa i confini tra il Nord Africa e l'Europa, che è all'interno di un circuito comunicativo pienamente globalizzato, transnazionale, conosce quei linguaggi, li conosce anche, è vero, sono fatti benissimo, sono fatti come sono fatti bene ad esempio da alcuni videomaker occidentali. Esatto. È quello che voglio dire, cioè sono di seconda generazione, quello che voglio dire io, non sono persone nate, vissute. Sì. E anche il pubblico a cui si rivolgono. Stanno in questo libro, quello che volevo dire io. Esatto. Il pubblico a cui si rivolgono è anche di questo tipo e il fine a cui cercano di giungere è duplice, è quello appunto di entrare in contatto, in sintonia con questa nebulosa di persone, allo stesso tempo di spaventare il noi occidentale, no? Come qualsiasi terrorismo che usa la comunicazione come elemento integrante della sua azione di violenza politica. Il terrorismo si caratterizza da altre forme di violenza politica proprio perché la comunicazione non è solo un accessorio. Ci vedete anche uno strumento di reclutamento con quei video? Probabilmente sì. Nei confronti di queste persone che provavamo a tratteggiare prima, sicuramente riescono a trovare una chiave per agganciare il loro essere occidentali, giovani, in cerca di quelle cose di cui si parlava prima, avventura, eccetera, riempiendoli di cosa? Riempiendoli ad esempio di simboli che vengono da quel mondo, da quella tradizione. Prima si è parlato di fondamentalismo islamico perché quello è il deposito di simboli, ma non è quella ovviamente la dimensione religiosa, no?
La dimensione religiosa fornisce un vocabolario, fornisce dei simboli, delle parole chiave, delle storie, dei riferimenti. Chiaramente i giovani di cui stiamo parlando sono, e questo il libro lo mostra chiaramente, sono dei giovani che riescono a vivere normalmente la loro doppia, tripla affiliazione culturale, se non di più. Questa è una cosa con cui noi dobbiamo fare i conti, cioè questa affiliazione culturale multipla è una realtà normalmente, lo è per tutti in realtà, noi sociologi lo sappiamo. Per questo tipo di persone questa affiliazione culturale plurima, dice giustamente Marco Aureoles, potrebbe essere rivoltata in positivo, cosa che in parte si diceva anche prima. Quindi questi sono alcuni degli aspetti che emergono in questo ritratto, in questo quadro. Faccio un passaggio, se mi è consentito, un po' in là rispetto ad altre domande di ricerca che ci potremmo fare su alcuni di questi giovani. Ad esempio, quali sono i loro consumi culturali, qual è il loro universo simbolico di riferimento, cosa consumano da un punto di vista musicale, cosa guardano. Questa è una sfida, ad esempio, per i sociologi, in questo caso magari meno delle migrazioni, interessante. Prima o poi arriveremo anche a lui, immagino. No, questo tema assolutamente è fondamentale, però io non volevo allontanarmi dal suo ambito specifico. Tra l'altro mi segnalano che è arrivato il professor Morcellini, potrei chiederlo a lui oppure a lei i punti di contatto con una realtà che magari storicamente conosciamo meglio, almeno nell'immaginario, soprattutto chi ha più di 20 anni, che è quello del terrorismo in Italia, perché io non ho idea di quanto abbia contato la comunicazione all'epoca, come avveniva e in che maniera in certo qual modo si è riuscita a smantellare questo tipo di reclutamento, perché per cercare qualche parallelo, per trovare la chiave di come intervenire. Cioè, io sicuramente su questo il professor Morcellini darà risposte molto più accorte di me. Io ho da sottolineare forse un paio di analogie e almeno una differenza forte. Perché c'è un'enorme distanza tra il vostro modo di vedere le cose e il resto del pubblico. Io, per esempio, da perfetto ignorante, mi trovo a disagio a capire come entrare. Io posso smontare e rimontare quei video, però resta il fatto che appunto i simboli che arrivano immediatamente a chi è lo spettatore arrivano lo stesso. Cioè, non saprei come... Chiaramente uno degli obiettivi principali di quello è terrorismo, terrorizzare. Quindi ad esempio quella corsa al rialzo su qual è la cosa più come faccio a spostare il riflettore da un'altra parte io per attirare l'attenzione allo stesso modo? Questo è difficilissimo, chiama in causa la risposta non ce l'ho, chiama sicuramente in causa ad esempio la professione giornalistica rispetto a una serie di scelte, no? Nel panorama italiano alcune scelte sono state fatte rispetto alla scelta, ad esempio Rai News, che ha deciso di non mandare in onda i filmati in quanto tali per non farsi strumento di propaganda. In questo ci sono delle analogie con quello che è successo in Italia negli anni 70 e 80, cioè lì stiamo parlando di... Sì, ma quello è avvenuto perché qualcuno ha detto attenzione? E quindi... Siamo cassa di risonanza, esatto, e lì no, c'è una presa di coscienza. Non lo fa il giornalista in maniera spontanea, no, perché il giornalista